come della Sanremo. Lunga sfilata verso ponente, con l'immancabile saluto alla lanterna. Strade levigate a sali scendi che invitano i meno pigri. Oggi però è domenica e il settimo giorno si è riposato anche il buon Dio. Del resto, come accusare d'indolenza i corridori in questo incanto? La riluttanza a lasciare la riviera tutta fiorita a maggio è perfettamente comprensibile in uomini che hanno ancora da sgrugnare per 3.000 chilometri buoni. Le alte ciminiere del porto di Savona, di Rossello sono di qui. In barba ai patentati cacciatori di premi di traguardo, Vittorio tira via al momento opportuno e dà ai suoi concittadini la soddisfazione di non applaudire ad un altro. Dopo Savona, pausa. Il giro sonnecchia nei polpacci degli assi indomenicati. Le labbra di Bevilacqua, particolarmente espressive, dicono tutto il fastidio di una tappa affrontata senza brio. Si registra ad Alessandria per uno scatto improvviso di Covolo, suo il traguardo a premio. E ancora pausa. Trotterello in cadenza verso Torino. La maglia rosa, che ha ricevuto una doccia non richiesta, sorride rassegnato. Nemmeno Bartali sembra di cattivo umore. Il polso lo preoccupa, ma tante ne ha provate in 20 anni di corse. De Santi, affezionato alle fughe solitarie, prende l'avvio a Solero. Ha il vento contro, ma non è il tipo lui da spaventarsi per così poco. Andante mosso dietro alla sua fuga. De Santi ha il pregio tutto garibaldino di portare lo scompiglio fra i grandi. O forse una ragione più pratica spinge gli assi ad accelerare. Infatti ha forato Koblet, costretto poi a inseguire a lungo per riprendere il gruppo. Koblet non è il solo ad aver dovuto fermarsi. Qualcuno ha forato come lui, qualche altro, povero gregario, è di turno al servizio di acquaiolo. Giunge solo al gremito motovelodromo torinese, esaltato dalla vittoria ormai in pugno. A 15 secondi sfrecciano Pontisso e Pezzi. Ciro Verratti raccoglie le prime impressioni attonite del vincitore.